Province voi no, voi tenete a gare. Le province vanno eliminate, quelle da 80.000 abitanti, quelle sicuramente non sono delle province, sono semplicemente delle piccole città o comunque delle aggregazioni di comuni. Sicuramente la provincia, come può essere Treviso, come può essere Belluno, come può essere Vicenza e quant'altro, sono delle realtà ormai costituite che hanno un loro ruolo importante. Sostituire magari le province con un funzionario della regione, lo dico da consigliere regionale, sarebbe un errore che è imperdonabile, quindi la funzionalità certamente vanno riviste, vanno potenziate, vanno sicuramente modernizzate, però la provincia è un punto di riferimento per il territorio. È un punto di riferimento della Lega che dopo Zecca a Vicenza e Muraro a Treviso conquista con Zaccariotto la provincia di Venezia, dove c'è qualche difficoltà, parrebbe, nella formazione della squadra di governo, perché il sindaco di Chioggia, Tiozzo, chiede una rappresentanza territoriale in giunta dell'area di Chioggia. Conquista, appunto, dicevamo, Belluno con Bottacin, che non è partito per il Friuli Venezia Giulia, per la Spagna, dove credo si svolge la manifestazione di proclamazione delle Alpi patrimonio dell'UNESCO. Qui in prima pagina vedete anche qui visioni diverse tra le varie anime, i nomi per la giunta, il PDL è indeciso, questa è la foto di Bottacin che è il nuovo presidente, sarà con noi martedì mattina. 4 comunque alla Lega Nord, quindi è da qui che nasce questo titolo dal Gazzettino Nazionale: Nord-Est tra Lega e PDL e lotta continua. Dopo il voto, nuove polemiche scuotono gli alleati, anche il tasso alcolico diventa motivo di scontro, penso si tratti della legge ovviamente. Zai alza la posta, un governatore non ci basta, in Veneto salta la discussione sul piano casa. Intervista alla Russa, Regione Carroccio, non lo escludo, e il Gazzettino arriva un po' tardi, qui proprio alla Voce Mattina, la Russa questa frase, questo concetto l'ha espresso già una settimana fa. Ma credo che le potenzialità della Lega siano state espresse in questa tornata delle europee, assieme però anche alle amministrative comunali e provinciali. Chiedere alla Regione la guida della Regione sia legittimo. È chiaro che tutto questo andrà poi sui tavoli nazionali con Bossi e Berlusconi, quindi sono cose che passano ben al di sopra di quelle che possono essere le segreterie provinciali e regionali. È chiaro che la Lega si pone come un valido alleato, ma si pone anche come un valido pretendente per la presidenza della Regione Veneto. Teniamo presente che Giancarlo Galan la sta guidando da 15 anni, quindi... Lì non c'è il limite, incredibilmente. Sì, lo statuto della Regione Veneto non pone limiti ai mandati della presidenza, quindi... È curioso, i sindaci, ci ricordava prima un telespettatore, comunque possono fare solo 2 mandati consecutivi. Certo. I presidenti della provincia credo altrettanto. Sì, i presidenti della provincia altrettanto. Posso dire che da consigliere comunale, consigliere regionale e quant'altro 2 mandati siano sufficienti. Visto che lei è neosindaco, penso che lei sia contento di fare il sindaco. Sì. Penso che lei sia contento di fare il sindaco. Io farò solo, sì. Le piacerebbe pensare di farlo per 20 anni? No, assolutamente no. No, perché poi dopo il secondo mandato vengono a mancare gli stimoli, la volontà di fare, l'aggressività organizzativa e amministrativa, viene a mancare, diciamo, e poi si insedia un qualcosa che è come che il municipio fosse tuo. E questo è l'errore che molte volte tanti amministratori fanno.